Amo mia mamma e mia nonna. Amo quella bambina, che ora è una donna, che mi ha fatto battere per la prima volta il cuore. Amo anche quell'altra che alle scuole medie proprio non ne ha voluto sapere. Amo poi quella che abbiamo passato tanto tempo insieme e non ci siamo mai capiti. Quante litigate! Meno male che poi si faceva l'amore e la pace. Amo anche quegli occhi da gatto che sono durati poco, ma me li ricordo bene. Amo poi la pelle, il culo, il seno di quella mia amica che, sì, non sarà tutta sta testa, ma che figa! Amo l'incontro della vita. Quello che... No, non parlare. Ti ho già capita. Quello che la lontananza non ci fa paura. Perché io lo so. E tu lo sai. Anche se io ora non lo so. E tu ora non lo sai. Amo quel tuo labbro capriccioso. Che per paura di sciuparlo, gli diedi solo un bacio. Ma tornassi indietro. Amo quel frutto proibito che... L'ho assaggiato, sì, e sapeva di inferno e di paradiso. Amo quella donna che quella volta mi ha rapito. Amo quei ricci rossi e le loro storie, di quei mondi strani che solo lei sa dipingere e vedere. Amo la sorpresa di un non l'avrei mai detto, ma sei straordinaria. Ebbene, sì, lo ammetto, mi ero sbagliato. Amo osservare quanto sei fragile e non ti tocco per non farti del male. Amo te dalla finestra sperando che tu sia felice. Che quel sorriso che vedo da lontano non sia in realtà un segno, una cicatrice. Amo una che dicono che non ci siamo mai vissuti appieno. Illusi, sei e mi sarai sempre vicino, anche senza condividere un cuscino. Insomma, io so che sarò sempre innamorato di tutte le donne che incontrerò e che avrò incontrato. E le parole, solo un piccolo regalo. Per chi protegge da sempre, nel ventre, il segreto della vita e del motore umano.